Ciao, sono Kiko di B00. In questo video andrò a spiegare come utilizzare un impianto surround con un solo jack audio. Ovviamente si possono acquistare degli adattatori audio per PCI Express oppure per USB, ma tenendo in considerazione il costo piuttosto elevato si può anche fare utilizzando altri PC in casa o anche altri vecchi cellulari Android, scelta non consigliata. Infatti andremo a utilizzare altri PC come uscite audio ausiliari, nel mio caso utilizzo oltre all'uscita del portatile anche due Raspberry Pi. Ovviamente se avete un vecchio computer con già un'uscita surround siete avvantaggiati, però se ne avete solo uno con un'uscita stereo è necessario utilizzarne uno ausiliario per ottenere un surround 4.1, due ausiliari per il surround 5.1 e tre ausiliari per il 7.1. Per cominciare assicuratevi che la connessione fra tutti i PC sia almeno a 100 megabit al secondo. Nota bene che internet, oltre per l'installazione, non viene utilizzato per questo scopo. Dopo esservi assicurati di avere questo requisito, sul PC da cui volete riprodurre contenuti in surround sarà necessario scaricare ed installare due applicazioni, Voicemeeter Banana e Equalizer Apo. Il primo fa la funzione di un mixer virtuale, mentre il secondo serve per applicare degli effetti, ritardi eccetera all'uscita audio. Una volta installato Voicemeeter, clicca col tasto destro sull'icona della cassa in basso a destra, in seguito clicca su dispositivi di riproduzione, da qui seleziona Voicemeeter Input e clicca su predefinito. In seguito clicca su proprietà, avanzate e nel menu tendina di formato predefinito seleziona 24 bit 96.000 Hz. Nel caso in cui il computer non riesca a gestire questo formato seleziona 24 bit 48.000 Hz. Se ci sono ancora problemi seleziona 16 bit 96.000 Hz e se i problemi persistono seleziona 16 bit 48.000 Hz. Una volta fatto ciò clicca su OK e nel menu dove ci sono tutti i dispositivi clicca su Voicemeeter Input, in seguito clicca su Configura. Da qui seleziona il numero di altoparlanti che vuoi utilizzare, nel mio caso selezionerò 5.1 surround. Poi clicco su avanti e se ti vengono richiesti di abilitare altoparlanti facoltativi seleziona tutto. Poi clicca ancora su avanti e qui seleziona tutti gli altoparlanti e infine clicca su avanti e poi fine. Ora avvia Voicemeeter e sotto Hardware Out clicca su A1 e seleziona VDM e il tuo dispositivo di riproduzione che utilizzi di solito. Ora installa Equalizer Apo e nella finestra con il titolo Configurator metti la spunta su Output A1. Infine clicca su OK. Infine, assicurandoti di aver salvato il lavoro, clicca su Finish e il computer si riavvierà. Nonostante il programma per i PC collegati agli altoparlanti secondari è disponibile per Windows, consiglio di installare Ubuntu o una distribuzione Linux perché è più facile ottenere il risultato desiderato. Per cominciare accedi al terminale della macchina Linux con privilegi di amministratore o tramite SSH o tramite l'applicazione terminale. Nel mio caso, essendo su Ubuntu, avvierò l'applicazione e scriverò sudo su. In seguito scaricherò le dipendenze necessarie per compilare scrivendo apt install libasound-dev, libpulse-dev, libjack-dev, autotools-dev, automake, alsa-base, git -y. Una volta ultimato il download e l'installazione delle dipendenze vado a scaricare il codice sorgente di VBAN scrivendo git clone e l'URL. Una volta scaricato entro nella cartella VBAN scrivendo cd VBAN, da qui compiliamo il software scrivendo i seguenti comandi uno in seguito all'altro. /autogen.sh, /configure, make install. A questo punto nel terminale del computer secondario scrivi VBAN receptor. In seguito è necessario specificare anche l'indirizzo IP da cui viene trasmesso l'audio. Per farlo aggiungiamo al comando IP address uguale 192.168.2.60 - port uguale 6980. L'IP che ho utilizzato è un IP di prova. Poi è necessario specificare il nome dello stream, che potrebbe essere ad esempio CenSub per i canali centrali e il sub, mentre rear per le casse surround posteriori. Per fare un esempio sceglierò il nome test e poi lo aggiungerò scrivendo --stream name uguale a test. È anche necessario specificare quali canali audio riprodurre, aggiungendo -c e il numero di canali separati da virgola. I canali sono in questo ordine: 1 sinistra, 2 destra, 3 centrale, 4 subwoofer, 5 posteriore sinistro, 6 posteriore destro, 7 laterale sinistro, 8 laterale destro. Di conseguenza, per il PC che gestisce il centrale e il sub basta aggiungere -c 3,4, mentre per i canali posteriori -c 5,6 e infine per i canali laterali, solo per il 7.1, basta aggiungere -c 7,9. Una volta finito basta premere invio e non chiudere il terminale o la connessione SSH per evitare che si chiuda anche il server. Prima di continuare assicurati di aver settato il volume di tutti i computer utilizzati alla stessa percentuale, io ad esempio ho impostato tutto al 75%. Ora è arrivato il momento di configurare lo stream sulla macchina di partenza. Perciò avviamo Voicemeeter Banana e clicchiamo sul pulsante in alto a destra con scritto VBAN. Da qui, sotto ad Outgoing Streams,
Nella prima riga sotto stream name scriviamo sensub, in IP address to ci mettiamo l'IP del computer collegato al canale con il sub e il centrale, sotto ACH selezioniamo 4 e infine clicchiamo su on. In seguito compiliamo i campi allo stesso modo con la seconda riga, scrivendo sotto stream name rear, in IP address to l'IP del computer collegato agli altoparlanti posteriori e sotto ACH 6. Una volta configurato tutti i vari canali basta cliccare sul pulsante in alto a sinistra con scritto VBAN is off per avviare lo stream. Ora però bisogna configurare tutti i canali e per questo ci aiuta Equalizer Apo. Infatti basta aprire Configuration Editor e nel menu in alto a destra con scritto Device selezioniamo Output A1-Voice Meter e in Channel Configuration 5.1. Da qui rimuoviamo tutto quello che c'è presente per cominciare da capo. Se si ha intenzione di ascoltare la musica su tutti i canali clicca sull'icona verde col più, Basic Filters, Copy Between Channels e copiare la configurazione sullo schermo. Poi bisogna aggiungere un filtro per i bassi per il subwoofer, cliccando sull'ultimo più, Control Channel e clicchiamo su Sub. Clicchiamo ancora sull'ultimo più, Graphic Equalizer with Variable Bands, facendo 2 volte doppio clic su un punto a caso della linea. Nella lista a destra nella prima riga scrivi rispettivamente 80,0 mentre nella seconda rispettivamente 180-1200. In questo modo verranno riprodotti sul sub solamente le frequenze a partire da 0 a 180. Quest'ultimo valore può essere cambiato a seconda della configurazione del sub. Altri valori comuni sono 80 o 120. A questo punto puoi ridurre l'applicazione ad icone e iniziare a riprodurre della musica in modo da poter proseguire con la configurazione. Può capitare che il volume di alcuni altoparlanti siano o più bassi o più alti rispetto a tutti gli altri. Per arginare questo problema basta fare più alla fine, Control, Channel e selezionare il canale che hanno il volume più basso per alzarlo. Per farlo clicchiamo nuovamente su più, Basic Filters, Preamp e Preamplification e aumenta o diminuisci il valore rispettivamente se vuoi alzare o abbassare il volume. Nel prossimo video mostrerò anche come rimuovere i possibili ritardi, quindi se questo video ti è stato utile iscriviti, lascia un mi piace e se hai ancora qualche dubbio anche un commento qui sotto.